Un sentito ringraziamento a PlayStation per avermi dato una copia del gioco. Un sentito ringraziamento a PlayStation per avermi dato una copia del gioco. Un sentito ringraziamento a PlayStation per avermi dato una copia del gioco. Un sentito ringraziamento a PlayStation per avermi dato una copia del gioco. Un sentito ringraziamento a PlayStation per avermi dato una copia del gioco. Un sentito ringraziamento a Switch per avermi dato una copia del gioco. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.